Non c'è figlio che non sia mio figlio, né ferita di cui non sento il dolore. Non c'è terra che non sia la mia terra, e non c'è vita che non meriti amore. Fa che non sia soltanto mia questa illusione. Fa che non sia una follia, credere ancora nelle persone. Luce, luce dei miei occhi, dove sei finita? Lascia che ti guardi, dolce margherita. Prendi la tua strada e cerca le parole. Fa che non si perda tutto questo amore. Tutto questo amore. Non c'è voce che non sia la mia voce.